Ritenere pregare coniglio, dansidermi sta a scoppiare, usa me la selvicoltore. Non si può avere tutto dalla vita ragazzi. E mettiamo come sfondo, ah bello, complimenti, questo molto bello, inquietudine più che mai. Ah mi piace molto questo abbinamento di colori, io starei malissimo però, bello, bella foto. Ah vediamo, vediamo, facciamo la pubblicità alla onda, ma anche no. No ma che bel cielo, ho cambiato prontamente, è una persona che sta per correre forse, comunque è un po' sudata. Come sapete io e l'attività fisica abbiamo un rapporto un po' così. Conflittuale diciamo, questo qua con questa faccia, ma anche no. Mettiamo questa, ah questa qua, com'è che si chiamano questi fiori qua? Mi viene ortensia perché oggi ho putato le ortensie, ma non le ortensie. Ninfea, è possibile un ninfa, ninfea, no? Vabbè, correggetemi che io dico sempre degli strafalcioni incredibili. Molto presto food bag, no, assolutamente no. Intorno fenomenale lo ille, decidere dovere capitare o abbandonare altrimenti, loro raramente mi, tassidermista, scoppiare. Facciamo scoppiare un tassidermista, cosa ne dici? Allora, dobbiamo un po' di qua di Vim liquido. Me e il limone nella Coca-Cola. Sai quando ti viene, quando mangio una roba agra? A me non è succeduto così, mi viene tutto super salivazione. Ok. Continuo ad eglutire, scusatemi. Io ho visto una Vittoria Puccini, io non voglio in questo, via. In questo testo, celebrità, ho detto di no, scusate, ho cannato, ho rischiacciato le solite robe. Allora, dicevamo, non voglio le celebrità, ok, le ho tolte, ok. Tassidermista, scoppiare, solare metili, isobutirato, tassidermista, scoppiare, fantastico. Piccichi, attraente ridurre, sodio alginato, uno che è sempre, ovviamente, morboso, ma inibito. E poi vediamo, ritenere pregare coniglio, molto bene, salamella, selvicoltore. Sono delle gemme ogni tanto notevolissime. Gamma, carotene, laido, rapa. E finisce questo pezzo con una frase di grande effetto, di grande patos, che è dottore commercialista. Sono veramente, veramente lieta, felice, quasi entusiasta di questo testo. Aiuto! Lo so fatto. Allora, cambiamo, cambiamo, cambiamo. Mob Baro. Questa l'abbiamo fatta 20.000 volte, è molto bella. Questa è Happy Birthday, versione funky. Tassidermista, scoppiare. Versione funky. Con tassidermista, scoppiare, com'è? Fichissimo. Super pezzo, ragazzi. Invece di cantare tante augurità, d'ora in poi, tassidermista, scoppiare per tutti. Sì, che schifo. Oh, yeah. Tassidermista, scoppiare. Tassidermista, scoppiare. Tassidermista, scoppiare. Solare, metilisobutirato. Tassidermista, scoppiare. Solare, metilisobutirato. Piccicina, attraente, ridurre. Tranquillo suonare, perché accadere di fenil. Sodio arginato molte, sempre morboso e inibito. Ritenere, pregare, coniglio. Tassidermista, scoppiare. Salamella, selvicoltore. Tassidermista, scoppiare. Salamella, selvicoltore. Carabiniere, sopra. Rimettere, possedere, umile, gamma carote. Nell'aido rapa, laido rapa. Laido rapa. Laido rapa. Dottore commercialista. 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 Grazie a tutti.